Bello ragazzi come sempre è ZAM che vi parla e oggi sono finalmente tornato su GTA 5 per fare qualche piccola gara online Quest'oggi siamo in compagnia di ospiti Io ti uccido Quest'oggi siamo in compagnia di Deluxe Clint Eastwood e Mollura E poi altri disturbatori nella conversazione No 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 loro sono disturbatori seriali Senti Fad tu sei una merda perchè non hai GTA Comunque qui sta partendo una gara non capisco perchè Clint è già primo Questo non va bene Certo donazione Zamp l'importante è che fai la donazione a mat.margo.it No non ho preso il turbo Io me la faccio in prima persona perchè mi piace giocare No scherzo me la faccio in terza No se mi spingi fuori io ti ammazzo Figli di puttana Giù per strada Vieni qui ci sta cioccolata Il regalo è cazzato Vai vai Deluxe Vai Deluxe Sì Sì Servo della gleba Oh Clint sei sempre tra i coglioni Oh attenzione Zamp passa in prima posizione incredibile No no Zamp tu non hai capito il cazzo Cazzo ma perchè è sterrata questa mappa di merda E' una mappa che fuma merda questa No nel mare no Ho pensato anch'io di fare il salto Però parca Andrea mi sono addobbato contro il cazzo di palo Godo Godo Chi cazzo è questo? Chiamavano Toretto Sta zitto mollu Sono io Ha�assato Fucki le falle Mamma mia ce l'ho fatta risolta Mollu giuro che t'ammazzo ti mando fuori pista Mollu No No Ma fai adobare Ti fai do pezzo di merda guarda che ti riadopo anch'io prova da adobarmi io ti ammazzo No e non mi toccare il culo che se mi fai una manovra pt e mi mandi fuori strada io Ti ammazzo te lo giuro Guardalo guardalo Beh ti rimetto in piedi perchè guarda sono buono Di troia di sbatto voi te lo giuro I sassi Cosa sta facendo il grasso? Ma come fa a delu Se deve essere primo Eh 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 Poi vi lancio le macchine a dosso guarda le sollevo Sta zitto che mo' gioco in prima persona Non c'è più cazzi per nessuno Ma che cazzo tavola quella? Oh! Ma è comparso davanti Wow! Oddio! Ma che cazzo No! No! Il camion! Si! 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 Ma dito quello che c'è E' partito E' paffanculo Ci stanno tutti cazzo di ostacoli in mezzo alla mappa Fuck Fuck Si! I mollu! No! Ma! Ma sono resistenti quei pezzi di metallo Mollu! Mollu! Cosa fai? Mollu! Si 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 Ma che cazzo è questa pista? Ma vaffanculo! Editi qui dietro Oh! Porca droia guardano Ragazzi perché siete? Ragazzi che cazzo? Si! Fatti se di merda che sono primo di nuovo No! Il primo lo stesso! No! Si! Mi son frullato giù! Ma vaffanculo! Mollu se proprio a toccarmi ti giuro stavolta sei morto Ma no! Mi fa partire da grosso Adesso gioco in prima persona Wow! No! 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 Il salto! Fanculo Chris Ma che cazzo ho fatto a sta pista? Madonna Clint Eastwood vengo ti lancio il clacson addosso Vieni qua pezzo di merda No! Sei incastrata! Sto guidando in contromano Bravo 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 Ma sono fottutamente primo Si si mi piace Cos'è cos'è il salto? Mi piace essere primo Vabbè Zamp ormai la vita di tua Ma che sei malato? Sicuramente vincerai Mi piace essere primo tu Prova a gufare ancora una volta no? Che tanto lo sai che vincerò io Vabbè ma vinci c'è tranquillo Nessuno può riprendere No ma che cazzo fa? Sto stronzo Si! Si! No eh Ti giuro no No Codo figlio di te Cazzo sta andando va Tu culo Si viene un filo in pieno Si ragazzi ci siamo Ormai sono secondo Vi ricordo di cominciare a lasciare un like I cartelli indistruttibili Dovete lasciare like infiniti ok? Dobbiamo arrivare almeno a 9000 likes Perché sennò Cazzo ha un buco questa mappa Fanu Mamma mia Oh sta arrivando donante eh Che cazzo è quello che vola? Si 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 No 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 le staccionate di merda Lo riprendo io ma all'ugrasso Eh ma io ripiglio a te se lo sai come Che cazzo ma chi l'ha fatto sto perc... No eh No Oddio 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 oh ma che cazzo fa mamma mia che muovra ma che cazzo è e puoi saltare gli acchi perché non è una mungara normale questa qualcuno me lo spiega non devono essere normali devono essere pazze di tuo nonno sta zitto ma che cazzo è raga oh raga no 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 sto andando di sotto pensavo che ero stupido ma siete tutti qui per la vittoria per la vittoria no si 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 ti l'ha dotato per point cazzo no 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 non mi spingere non mi spingere dai su due ruote ma che cazzo è l'ultimo io ti prendo e ti distruggo no no volo di sotto no che cazzo è ribaltato figlio di te lo voglio non mi tocca si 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 vieni qua madonna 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 t'ho preso dal culo no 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 ma cos'è sta mappa ti godo ti giuro no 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 che cazzo mi sei ribaltata sta macchina di merda si si sali sali cazzo 4 per 4 trazione anteriore almeno secondo ci devo arrivare quindi chilometri ma quanto cazzo dura sta mappa aspetta che secondo ma come 15 chilometri che faccia fai delus via clit dai vaffanculo delus giuris di zammazzo delus non puoi farlo delus delus la toffalo la toffalo delus per la nostra stabilizia nooo l'ho frullato giuris tocca anche a te ma allora grasso giuris di dia a boccava di l'alba di lì ma la prendo a 300 e mollupanzone sto a fare perché canzone stiamo ancora a metà gara si si ha topato come sarebbe a metà gara chi ma donna stava finito di taci una guola da soprire cosa sta cazzo ma rega ma che gara e ma rega per ma perchè noi ci ostiniamo a far le gare NOO Cosa cazzo fai? Con le super Oddio Io non riesco a rimettermi dritto Dove cazzo vola? Oddio Ragazzi io devo tornare su strada No raga ma dove cazzo? Oh ma dove cazzo è questo salto? Oh ma dove ce l'ha fa? F**k F**k Jesus Tastra sui cosi No mi esposa la macchina F**k No raga ma dove cazzo devo atterrare Ho capito? Devi solo scendere giù Ma basta con tu non saltare in aria Questa macchina di merda Eh porca miseria Ma lui vorresti passare? Ma basta mi esposa No Il cazzo l'ha fatta eh Chi me l'ha fatta? E adesso siete dietro Chi me l'ha lanciato? Siete dietro eh ragazzi belli Mi fa che siamo dietro a pezzo di merda Io basta e premo triangolo Io basta e premo triangolo e rinasco davanti Perché ho preso il checkpoint Sì Andiamo Guarda guarda Sì Che cazzo fai mollura No cazzo su quattro vaffanculo E levati dalle palle Io adesso vado a prendere Clint Eastwood Ti mando a mare Ti mando Va la cacare a mare Clint giuro su dio ti riprendo Fosse l'ultima cosa che faccio nella mia fucking life Ho preso il salto Sì cazzo E ora sono un passo da Clint Eastwood E lì davanti lui ma Guarda dove cazzo stai Perché io ho usato un bug Clint Il bug dell'intelligenza Oh quello col quad Lo raccoglio per lo lancio addosso Ma porca puttana è sopra No figli di troia No pezzo di merda Ma vaffanculo ci vuole un cazzo basta saltare da qui Dopo una serie di peripezie E' di nuovo primo Una gara durata all'infinito Considerando che Il caro Clint ti ha aspettato per me Nooo Ho fatto la provata Voi avete recollato io Sono ancora primo No Il tunnel di Batman Si stronzo No Si è addobbato Mamma mia Clint Mamma mia che addobbatore seriale Ci sono ragazzi sto uscendo Vedo una luce in fondo al tunnel E' piatto che ci sono ancora 20 checkpoint Ti vengo a prendere e ti uccido Cazzo Sei fortunato da Rux che non è GTA Se no ti sparava alle ruote Te le facevo esplorare No ma io piazzavo le bombe Sei fortunato che non è GTA cos'è? Magari GTA Quella dove... Ah Basta Ci sono ragazzi sono ancora primo All'altro checkpoint E' baffanculo Devo stare Schi Dopo una discesa incredibile Zamp ormai è solo Solo C'è solo la vittoria che lo separa Il fosso Porca puttana Ma che cazzo è il fosso di helm questo? Madonna Zamp ti vengo a prendere ti giuro Oh c'è un altro santo Oh cazzo Gesù Cristo Oddio posso Posso immaginare che cazzo di santo è Oh merda Oh merda Rimettiti dritto Oh merda Rimettiti dritto Oh Oddio Attenzione Ma che salto è questo? Sì Sì Sono di nuovo su pista E qui non ci sono rivali cazzo Qui no Qui non ci sono rivali cazzo Vai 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 Sì Zamp Sì Zamp Grande Zamp Bravo Zamp Ci siamo Siamo ancora davanti a tutti Dai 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 Pov certo i povero Ci sono bloccato Peki dai No 56,61 Chi è che è volato giù lì? Zamp Chi è che è volato giù lì? C'è klint è andato drittissimo Ma quanto cazzo dura questa gara? Ma dai sto richione con Larry damisano Che credo!? Ma mi viene addosso Ma dov'è che poi. cione poco schifo a uno sport mi piace porca schifo ci siamo ci siamo ancora le fai schifo usi baghetti dislike voglio 10.000 ma che è stata una pausa ti trucchi io non ho usato nessuno a che adesso io sto correndo verso la vittoria stai merda un altro gioco fanculo l'ho fatto pure in prima persona sto salto come la rima dove cazzo dura questa ma non lo trovo l'altro pochissimi check oh mi sa che sul traguardo oh sono al traguardo incredibile sono al traguardo davanti a me sono il cazzo di traguardo è lui è lui incredibile testa a coda ed è primo la levati dal cazzo questo con l'utilitario è morto in macchina ma io non lo so dai attenzione testa a testa fra deluxe e mollura deluxe dietro attenzione perché adesso qui la situazione potrebbe farsi veramente calda mollura si è proprio in quella curva ancora mollura deluxe dove va? nel benzinaio sbaglia tutto incredibile aspetta aspetta mollu lo vedo da lontano respawna deluxe se adesso sono testa a testa però se ne guardo di me e vince io però non arrivo ho bisogno di addobbare una persona deluxe alla ricerca di Clint Eastwood fortissimo deluxe dove sta andando tanto io ho mandato a monte e mi... mi putto a mare basta come hai mandato a monte? può aver messo un checkpoint così facile è stato un disonore questa gara la rendi subito mi porto questo qui si a mare basta e anche deluxe conclude la gara signori zamp mollura deluxe e Clint Eastwood che si sta buttando a mare questa è stata la nostra corsa io spero come sempre che il video vi sia piaciuto in caso vi sorti a lasciare un bel mi piace commento che l'ha fatto di iscrivervi al mio canale ci vediamo con un prossimo video bella ragazzi ciao da zampetti bella iscrivetevi al canale deluxe ciao e iscrivetevi ciao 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 ciao